Maledetti bastardi. Finora ho scherzato, ma se mi ricapitano a tiro non gli lascio neanche il tempo di fiatare. Ti faccio vedere io chi è Klein. Caroni, anche i cavalli ci hanno fregato. Se gli metto le mani addosso a quel biondo, lo faccio nero come il compare. Maledetti. Ma quanto manca? Sono due ore che camminiamo. Ah, zitto, che ti si secca la gola. Controllato? Sì, sì. E allora cerchiamo di sbrigarci. Oddio, l'incubo! Svelti, giù l'artiglieria. Qua la grana, su da bravi. Se non mi fate arrabbiare andrà tutto bene. Sistemeremo tutto in fretta così potrete tornare a fare la manna senza neanche un graffietto. Fila tutto secondo i miei piani. Quando esce lo sceriffo, entreremo in azione. Signori, con i ringraziamenti di Sardana. Sei un gran figlio di... Puntini, puntini. Attenti che siete sotto tiro. Prendetelo! Prendetelo! Accidenti! Maledetto! Non ho capito niente. Ma come ha fatto a scapparci di mano? Figlio di un acrobata! Maledizione, maledizione! Asírgione! Non ho capito niente.